Oh, merda! Stai sporcando il tappeto! Oh, mi dispiace. Vuoi che mi tolga le scarpe? No, no, tranquillo. Che se ne importo. Grazie. Scusami. Ehi! Vieni a sederti. Davvero? Sì. Grazie. Sei gentile. Erba? No, ma ti ringrazio per avermelo chiesto. Birra e zuppa. Sono la mia droga. Sei un folle figlio di puttana, eh? Un solo colpo. Bam! Sei stato grande. Tu dici? Sì. Grazie. È vero. Perché lo fai? Che vuoi dire? Sì, mi chiedo perché aiuti e proteggi i ragazzi. Tu quelli non li conosci neanche. Beh, il coach mi ha messo lì per combattere. È il mio lavoro. Mi piace darmi da fare per la mia squadra. Insomma, averne chiesto. Squadra! Aspetta e vedrai. Aspetta solo un mese. Vediamo se la pensi ancora così. Io non credo. La squadra fottuta. Che sono quelle? Ti sei mai fatto un ecstasy? Ah, scusami? Buon nuit. Buon nuit. Tu non capisci un cazzo di oghi! Valla finita, finocchio! Mai sei fuori! Sontiti, vaffanculo! Ma che diavolo fa? Smettila! Ehi, basta! No, andiamo! State sputando ovunque. E' uno stronzo fottuto! Disse la merda al cesso! Avanti! Vivi come un animale! Fottiti! Qual è il tuo problema? Te lo dico io, qual è il mio problema. Quanti minuti hai giocato stasera, eh? Non lo so. Undici. Allora? Tu pattini da schifo! Ma hai giocato undici maledetti minuti! Ma tu che cazzo sei? Io sono un fottuto giocatore di hockey! Tu hai rubato la mia A! Hai rubato il mio ruolo! Sei un maledetto picchiatore! Sei un tappista! Tu non sei un cazzo di nessuno! Tu!